Cominciamo per le cose che non hanno funzionato. La prima cosa è di creare un sentimento politico diffuso tra la società europea, che vuol dire che i cittadini in Europa non hanno mai condiviso il sentimento politico per l'Unione Europea. La seconda cosa che non ha funzionato è il controllo sulla politica economica e sociale. Non sappiamo chi sono gli attori principali dell'economia e della politica sociale in Europa. E i cittadini avevano l'abitudine di avere non un grande controllo, ma tante informazioni su chi sono gli attori principali per l'economia e la politica. La terza cosa che non ha funzionato a livello dell'Unione Europea è che non sono i partiti politici. Quando votiamo alle elezioni europee non sappiamo per chi votiamo, ma per il futuro l'Unione Europea deve sviluppare una nuova forma di governance economica. Che vuol dire? Che la politica economica deve essere un accordo tra differenti forze sociali a livello europeo. Imprese, sindacati, governi, le nuove agenzie di lavoro e tutto. È questo che dobbiamo sviluppare per il futuro dell'Unione Europea. Se non riusciamo a fare questa nuova governance, che sarà una nuova forma di democrazia di consenso, l'Unione Europea non esisterà più nei 20 anni prossimi. Il Brexit è una forma che si dice un po' una parola francese, lo sovranismo fiscale. C'è all'interno dell'Unione Europea una competizione fortissima tra i paesi membri dell'Unione Europea a livello fiscale. E i gli inglesi hanno detto con il Brexit: noi vogliamo la sovranità totale sulla politica fiscale. Il Brexit ha delle conseguenze fortissime non sulla politica sociale a livello dell'Unione Europea, perché la politica sociale a livello dell'Unione è già debole, ma abbiamo delle conseguenze sui rapporti alla globalizzazione economica. L'Inghilterra ha fatto la scelta che sua economia, sua industria della finanza internazionale ha la capacità di affrontare da sola la globalizzazione economica. E noi che rimaniamo all'interno dell'Unione Europea dobbiamo pensare a una nuova forma di partecipazione alla globalizzazione economica. E queste sono delle cose importanti che adesso i governi e ancora più i cittadini sono lontani di queste questioni. Allora, i movimenti populisti in Europa sono diversi. Abbiamo dei movimenti populisti che sono nella tradizione classica del nazionalismo, della sovranità nazionale, e su questi movimenti non possiamo fare niente, quasi niente. Sono delle tradizioni fortissime e per loro è impossibile di cambiare o di avere un modo di cambiare le loro idee sull'Unione Europea. Abbiamo anche altri movimenti populisti che erano creati perché in fondo è una delusione l'Unione Europea. Non sono contro la forma dell'integrazione europea o la cooperazione politica e economica in Europa, ma hanno la delusione di come fa
oggi l'Unione Europea. Allora, per attirare e per rinnovare l'Unione Europea contro questi movimenti populisti, eh bien, dobbiamo pensare a questa forma di creare una nuova democrazia di consenso, che vuol dire ancora di mettere a livello dell'Unione Europea tutte le forze sociali e economiche, come l'avevamo fatto nel passato. Dopo l'uscita del Regno Unito, è una questione è una novità, è che l'Italia ritrova un ruolo importante, perché adesso prima era come, diciamo, una doppia coppia, la coppia tra la Germania e la Francia, la Germania e il Regno Unito. Come il Regno Unito è fuori dall'Unione Europea, l'Italia, con sua forza economica, l'importanza del suo ruolo nella politica dell'immigrazione, dei confini dell'Unione Europea, del dialogo euro-mediterraneo, ha un ruolo fortissimo. Ma il problema è che i partiti politici in Italia, l'élite, diciamo in francese, politica in Italia, non ha ancora considerato bene questo nuovo capacità, nuovi ruoli in Europa, e devono concentrare il loro lavoro, i loro pensieri sulla cosa del dialogo euro-mediterraneo, sulla cosa dell'energia, sulla cosa dell'immigrazione e anche l'ultima cosa sulla cosa della diversità sociale in Europa.